Stupidità è peccato, errore e lesina. Ci assediano la mente, sfibrano i nostri corpi e alimentiamo i nostri bei rimorsi come un povero nutre i propri insetti. Sono testardi i peccati, deboli i pentimenti. Vendiamo a caro prezzo le nostre confessioni e torniamo a pestare allegri il fango, come se un vile pianto ci avesse ripuliti. Sul cuscino del male, Satana Trismegisto lungamente ci culla e persuade. È l'oro della nostra volontà, alchimista provetto, manda in fumo. È il diavolo a tirare i nostri fili. Dai più schifosi oggetti siamo attratti. E ogni giorno nell'inferno ci addentriamo ad un passo, tranquilli, attraversando miasmi e buio. Come il vizioso in rovina, che assapora il seno martoriato di un'antica puttana, arraffiamo al passaggio piaceri clandestini e li spremiamo come vecchie arance. Dentro il nostro cervello, come il Minty a milioni, formicola e si scatena un popolo di demoni. La morte, se respiriamo, nei polmoni ci scende, fiume invisibile, con sordi gemiti. E se stupro veleno, lama o fuoco, non ci hanno ancora ornato di gustosi ricami. Il trito canovaccio del destino è solo, ahimè, che poco ardito è il cuore. Ma in mezzo agli sciacalli, alle pantere, alle linci, alle scimmie, agli scorpioni, agli avvoltoi, ai serpenti, ai mostri guaiolanti, grufolanti, striscianti, del nostro infame serraglio di vizi, uno è ancora più brutto, più cattivo, più immondo. Senza troppo agitarsi né gridare, vorrebbe della terra non lasciar che rovine, e sbadigliando inghiottirebbe il mondo. È la noia, occhio greve d'un pianto involontario. Fuma la pipa, sogna impiccagioni. Lo conosci, lettore, quel mostro delicato, ipocrita lettore, mio simile, fratello.